Amici di Sportisiri appassionati di calcio e di calcio giovanile, ben trovati al velodromo Paolo Borsellino di Palermo per la sfida tra TF e Buonpastore. Gara, ricordo, valida per la seconda giornata del campionato Under 15 Elite Girone A. Il ritorno del calcio giovanile su Sportisiri con subito una partita molto interessante tra due società storiche del calcio giovanile palermitano e siciliano, la TF e il Buonpastore. Ricordiamo TF che anche quest'anno ha rinnovato il suo rapporto, il suo accordo con l'Athletic Club Palermo e che dunque si ritrova anche quest'anno a indossare i colori vessilli nero e rosa. D'altra parte, società di grande storia e fascino, anche con un bel palmarès, il Buonpastore. Mentre inizia TF Buonpastore col primo giro al pallone dato dalla squadra in divisa bianca e blu, che attacca da sinistra verso destra rispetto al nostro punto di visuale. Tra l'altro ringraziamo l'Athletic Club Palermo anche per averci consentito l'accesso in quella che è la tribuna coperta del velodromo Paolo Borsellino, mentre intanto il direttore di gara deve allacciare una scarpa. Subito un imprevisto. Può riprendere il gioco con il pallone giocato sulla destra proprio dalla formazione di casa, con l'arrivo sul fondo e il cross intercettato. Subito calcio d'angolo dopo un minuto per la TF. Ricordo che per gli spettatori di Sportisiri presenti già collegati, il primo calcio d'angolo battuto dalla TF, bandierina di destra rispetto alla zona d'attacco dei padroni di casa con la palla che spiove. L'intervento da parte delle numero 9 Doran Gricchia e Buonpastore che recupera. Primo giro al pallone adesso per la formazione guidata da mister Pietro Chifari, con la palla che termina in fallo laterale. Dicevo prima, ricordo a chi sta seguendo la gara che a seguire ci sarà anche la sfida valida per il campionato Under 17 regionale tra TF e Berice Partanna. Quindi mattinata a tutta TF qui al velodromo. Poi ricordiamo che naturalmente non con le nostre telecamere, ma in generale con quelle targate appunto Athletic Club Palermo, qui si giocherà la gara di Serie D tra Athletic Club Palermo ed Enna. L'invito in questo caso è a seguire sul sito www.sportisiri.it tutti gli aggiornamenti sul campionato di Serie D Gironei e anche sui nostri profili social Facebook ed Instagram, dove potrete trovare in formato grafico i risultati della giornata in programma oggi e la classifica aggiornata appunto. Tanto calcio di punizione per il Buonpastore con Stagno che mette in mezzo questo pallone allontanato dalla difesa di casa. Poi subentra nell'azione Samuel Stagno, sono due gli Stagno in campo, Samuel con la maglia numero 7 e Gabriele con la maglia numero 2.
Tanto pallone già rimesso in gioco dopo il fallo laterale, allontanato, poi intervento di testa da parte di Simoncini, altro colpo di testa da parte di Samuel Stagno, poi pallone che ancora rimbalza sulla linea di tre quarti della metà campo della TF. Qui serie di finte da parte di Puglia che viene fermato, poi cerca ancora la giocata Gabriele Stagno, ma viene fermato, alla fine guadagna un fallo laterale la TF. Rimessa TF col pallone che da sinistra balla velocemente sull'altro versante, poi l'anticipo secco da parte di Maniscalco che poi gioca in avanti questa sfera alla ricerca della sua punta Doran Gricchia, fermato però dai difensori in maglia rosa che cercano poi la giocata. C'è l'intercetto da parte del numero 6 Culella, che è anche il capitano del Buon Pastore. Recupera però palla l'ATF che si sgancia sul lato sinistro, ancora chiusura da parte di Culella, ma nuovamente attacco vivo per i padroni di casa con questa giocata sull'out di destra. Pallone poi però esce sul lato lungo del campo e allora sarà fallo laterale per il Buon Pastore. Con questa rimessa battuta corta da Maniscalco, ancora pallone che gravita sul lato sinistro per il Buon Pastore, alla fine allontanata, messa in fallo laterale nuovamente dai giocatori di casa che poi vanno a pressare. Cambio rimessa ordinato dal direttore di gara mentre si sono disputati i primi 5 minuti qui al velodromo Polo Borsellino di Palermo, sempre 0-0 come potete vedere tra TF Buon Pastore, seconda giornata del girone A del campionato Under 15 Elite. Qui gestito non benissimo il possesso dei giocatori in maglia rosa e allora può ripartire dal fondo Mattias Romeo, il portiere del Buon Pastore, che qui cerca la ripartenza. C'è però l'intercetto da parte degli uomini in maglia rosa, conclusione intercettata, poi ne arriva un'altra sulla quale si impegna Culella ad intervenire, palla in calcio d'angolo, il primo della partita e sarà in favore dei padroni di casa, la bandierina di sinistra. Bellissimo impianto il velodromo Polo Borsellino, ricorderete senza dubbio anche i fasti anche del Palermo, che per il pubblico un po' meno giovane negli anni 90 disputò anche qualche partita qui. Tanto pallone messo in mezzo, colpo di testa a mettere fuori ancora del solito Culella, poi ancora attacco vivo per l'ATF col pallone che però non viene mantenuto in campo dal capitano dei padroni di casa e allora si ripartirà dal fondo ancora con il Buon Pastore in possesso e con il suo portiere Romeo ad effettuare il rinvio. Palla battuta in avanti, colpo di testa da parte di Samuele Stagno, poi recupera l'ATF che prova adesso a far circolare un po' la sfera nella sua metà campo. Qui la giocata tentata col dribbling, alla fine recupera per un attimo il Buon Pastore che però non riesce a gestire la sfera. Allora ancora ATF in possesso, intervento di Maniscalco, poi cerca l'uscita palla al piede con Gambino, il Buon Pastore, palla in avanti per Doran Gricchia che però è nettamente in posizione di fuorigioco, chiamata che arriva con un paio di secondi di ritardo, va anche a calciare Doran Gricchia rischiando qualcosa. Ricordiamo che in situazioni di questo tipo si tende a sanzionare. È chiaro che magari i ragazzi un po' più giovani, un po' più piccolini vengono, diciamo così, graziati dai direttori di gara. Anche scorretto parlare di terna, visto che di fatto 2/3 di quella che potremmo definire una squadra arbitrale sono in realtà componenti delle due squadre posti a mo' di guardaline. Qui intanto è regolare la posizione per il numero 11 dell'ATF che però viene anticipato nettamente in uscita da Romeo. Ragazzi classe 2011 e 2012 in campo per questo campionato
Under 15 Elite. Ricordiamo iniziato la scorsa settimana, ricordiamo seguiremo in diretta le partite casalinghe della TF. Intanto attenzione a questo incrociato di Doran Gricchia, la respinta del portiere e poi il nuovo tentativo da parte di Gambino con la palla allontanata, pallone ancora in aria, va giù ancora Gambino, tutto regolare secondo il direttore di gara, ma qui rischio enorme per la difesa dell'ATF. Due volte l'estremo difensore è intervenuto per salvare la minaccia, per sventare la minaccia. Qui la giocata ancora tentata da Gambino, che sembra essere entrato in partita dopo le giocate precedenti, in particolare dopo la palla gol sulla quale è stato bravissimo il portiere avversario. Intanto rimessa a Buonpastore, che sembra avere preso campo, sembra avere preso ritmo la squadra guidata da Chifari. Ricordo anche quanto è successo nello scorso weekend, il primo weekend di gioco per quanto riguarda il campionato Under 15 Elite, con il girone A che ha visto la sconfitta per l'ATF 2-1 in casa della Academy Panormus. Il Buonpastore è esordito perdendo 5-1 il derby, diciamo così, con il Calcio Sicilia, due formazioni della stessa galassia. Qui intanto recupera palla l'ATF con questa rimessa intercettata, poi chiude bene la difesa, c'è un intervento regolare da parte del numero 4 Talluto, poi Gambino non riesce ad arrivare sulla sfera ed è ancora ATF che gestisce. Qui buona l'uscita, palla a terra dei ragazzi in maglia rosa, poi però proprio Talluto interviene mettendo la palla in fallo laterale. Superato lo scoglio dei primi 10 minuti e 0-0 qui al velodromo, ma mentre qui intanto c'è un altro fallo laterale guadagnato dalla TF. Ricordiamo che anche quest'anno, mentre intanto c'è una posizione di fuorigioco, dicevo anche quest'anno la durata delle partite dei campionati Under 15 Elite sarà di 70 minuti, due frazioni da 35 minuti ciascuna. Rimane, anzi conferma invece la distanza dei 90 minuti, ovvero 45 minuti per frazione, mentre qui un altro rischio di cambio rimessa per il Buonpastore. Si gioca ancora sulla distanza di 90 minuti nel campionato Under 17, che sia regionale o Elite. Qui intanto non riesce la giocata a Gambino, allora può ripartire l'ATF, ma è sbagliato il disimpegno e allora Talluto, poi lo scambio indietro, lo scarico su Stagno, fermato, allora può ripartire l'ATF in velocità. Attenzione, è un potenziale 3 contro 6, a dire la verità, poco sostegno in fase offensiva per gli attaccanti in maglia rosa. Poi la chiusura di Culella, subentra Patti nell'azione, verticale su Gambino, subito aggredito e fermato col fallo secondo il direttore di gara. Allora punizione Buonpastore. Ricordo menù ricco in questa domenica targata Sportisili, con diverse gare in programma, oltre alle due che vi trasmetteremo qui dal velodromo Polo Borsellino di Palermo, una delle quali, come vedete, già in corso, 13 minuti quasi trascorsi, 0-0 tra TF e Buonpastore. Direttore di gara che intima ai giocatori in campo di
evitare le trattenute e le strattonate. Pallone che arriva in area, allontanato la difesa dell'ATF che può partire. Cesso campo per la squadra di casa col pallone, anche un rimpallo favorevole vinto. Ancora il set dei padroni di casa che cerca di distendersi, ma è costretto a cercare uno sfogo a sinistra. Poi pallone messo in mezzo, troppo lungo. E per poco non si concretizza questa azione d'attacco. Calcio d'angolo però, assegnato dal direttore di gara. E allora andrà dalla bandierina l'ATF, dicevo, del programma ricco di quest'oggi. Altre 3 dirette in programma nella giornata odierna, tutte di pomeriggio, 2 per quanto riguarda il campionato di eccellenza, 1 per quanto riguarda la promozione, ma ne parleremo a breve perché c'è da raccontare questo calcio d'angolo. Il secondo per l'ATF col pallone che spiove, rimane lì la sfera, poi allontanata, altro tentativo di cross tap-in che sorvola la traversa, anzi colpisce il sostegno di quelle che sarebbero i pali del rugby, del football americano, ma qui opportunità importante per l'ATF, la prima della partita. Sfera che però si è persa alta sopra la traversa della porta difesa da Romeo. Buon Pastore che cerca di partire con Samuel Stagno, poi dalle retrovie Gabriele Stagno, tentativo di sponda riuscito da Gambino ma non c'erano compagni pronti a raggiungere il pallone. Allora ancora ATF che cerca di muoversi con questi palloni in verticale molto insidiosi. Interviene senza grossi problemi, a dire la verità, Simoncini, palla in fallo laterale. Allora si può procedere anche con la lettura di quelle che sono le gare che trasmetteremo in diretta oggi. Saremo live da Mazzara del Vallo per il big match di promozione tra Mazzara e Gemini. Saremo live anche da altri 2 campi dell'eccellenza, Comunale di Bagheria, dove si affronteranno nel terzo derby della stagione il Città delle Ville e il 90-011. Infine, sempre live, sempre in eccellenza, la gara tra Accademia Trapani e San Giorgio Piana. Con anche immagini che potrete vedere sotto forma di highlights, così come le altre partite che trasmetteremo in diretta. Gli highlights di 2 gare, una del campionato di eccellenza tra Camarat e Montelepre, una del campionato di promozione tra l'Ascari Cefalù e la Polisportiva Nicosia. Tutte immagini che potrete vedere sulla nostra pagina Facebook e sul nostro canale YouTube Sportisili TV. Mentre intanto c'è una punizione per l'ATF che la gestisce malissimo, e qui attenzione perché cerca di ripartire con la corsa di Doran Gricchia. Il buon Pastore raggiunge il pallone Doran Gricchia, entra in area molto defilato, arrivano allora i compagni, lo scarico indietro con il controllo così da parte di Puglia, che è costretto a defilarsi, a perdere un po' il ritmo dell'azione d'attacco. Allora recupera palla l'ATF solo per un attimo, serie di batti e ribatti, alla fine decide Simoncini mettendo la palla in fallo laterale. Siamo quasi alla boa di metà primo tempo qui al Velodromo Polo Borsellino. C'è il tentativo, c'è la ricerca di portare un po' di ritmo in più da una parte e dall'altra in fase offensiva, però per il momento l'equilibrio regna sovrano. Anche nelle palle gol c'è molto equilibrio. Una l'ha costruita e l'ha quasi concretizzata con Doran Gricchia e Gambino, il buon Pastore, ma è stato molto molto bravo l'estremo difensore dell'ATF, che poi ha avuto una chance importante a ridosso del quarto d'ora, sui sviluppi di una palla inattiva. Ma occhio a questo calcio di punizione allora per l'ATF, porta tanti elementi in area la squadra di casa. L'altro gara che sta infilando via abbastanza liscia, senza grosse interruzioni. Pallone che spiove in mezzo, colpo di testa di Culella un po' sbilenco, poi pallone che rimane in area. C'è la conclusione con la palla che si perde fuori, il tentativo da parte del capitano dell'ATF che oltrepassa lo specchio della porta. Quando abbiamo ormai varcato la metà del
primo tempo. Ed esce palla al piede con Capitan Culella, il buon pastore, colpo di testa di Dorangricchia. Poi TF che prova a gestire il pallone sull'out di sinistra, proprio davanti alla panchina occupata da Mister Chifari, ma la sfera si perde oltre la linea laterale per una rimessa che verrà eseguita dai padroni di casa. Pallone che galleggia ancora sul lato sinistro, poi questo pallone messo verso il centro del campo. Talluto anticipa, guadagna calcio di punizione. Pallone battuto verso proprio Talluto, che viene però anticipato, allora cerca di ripartire la TF con questa palla giocata in verticale, la scivolata abbastanza pericolosa da parte di Gabriele Stagno, che per poco non causava il calcio di rigore. Poi un'altra scivolata giudicata regolarmente dal direttore di gara, allora TF che prova ad attaccare sull'out di sinistra, chiusura in calcio d'angolo di Simoncini. C'è però a terra, contuso dopo l'intervento precedente, Gabriele Stagno. Vediamo se è necessario l'intervento, anzi si tratta del numero 6 Culella, del capitano, che si rialza. Serie di contrasti anche abbastanza ruvidi. Culella che va a ricevere le cure fuori dal terreno di gioco, mentre intanto batte il suo terzo calcio d'angolo l'ATF. Il direttore di gara che ancora una volta invita i giocatori a non trattenersi. Pallone che spiove nel cuore dell'area, colpo di testa che però si perde fuori. Può rientrare Culella, allora parità numerica ristabilita. Riparte dalle retrovie il buon pastore con Culella che nel frattempo si è ripreso, gioca in avanti verso Dorangricchia che se la sistema con la testa può portarla avanti, resiste anche ad un intervento in tackle, poi maniscalco. Dorangricchia, vuoto qui una scivolata, allora Dorangricchia può andare in avanti, servizio al limite dell'area di rigore per Puglia, fermato senza fallo secondo il direttore di gara che sta lasciando correre molto. E allora attenzione alla ripartenza dell'ATF con questa giocata in velocità, in due però a chiudere del buon pastore, in particolare l'ultima parola l'ha avuta ancora una volta Culella. Poi guadagna rimessa maniscalco, sta cercando di spingere, sta cercando di accelerare l'ATF in questa fascia centrale del primo tempo. Per il momento però ancora nulla da segnalare, ancora risultato che non si sblocca da una parte e dall'altra, mentre intanto guadagna un buonissimo calcio di punizione Gambino. Cioè, questo calcio di punizione verrà eseguito da Giovanni Maniscalco. Pallone verso l'area, cerca la sponda Dorangricchia, c'è forse posizione di fuorigioco da parte di Patti, l'arbitro lascia giocare, esce comunque il portiere dell'ATF a togliere il pallone da una zona pericolosa. Allora prova a ripartire dall'altra parte, proprio la squadra in maglia rosa allontana con Simoncini il buon pastore. Poi si lotta per la riconquista del pallone, alla meglio Gabriele Stagno che guadagna un fallo laterale. Proprio il numero 2 davanti alla sua panchina va ad eseguire il fallo laterale. Partita che sta anche scorrendo in maniera abbastanza liscia e agevole. Il
il che porta a pensare, almeno per il momento, che non ci saranno grossi recuperi, poi naturalmente vedremo, perché nella ripresa poi con tanti cambi a disposizione da una parte e dall'altra, anche se una partita così equilibrata è una partita così importante, pur essendo la seconda giornata del campionato, porterà entrambe le panchine, entrambi gli allenatori a non esagerare, a non abbondare con gli interventi a gara in corso. Tanto gioca praticamente vicino alla bandierina la ATF. Pallone che termina in fallo laterale. Ancora ATF che manovra sull'out di destra. È uscito il pallone, secondo il direttore di gara, un po' al limite. Qui prova ad uscire il buon pastore, ma non ci riesce. Recupera il pallone, lo gioca in avanti Culella, di testa poi si lotta in mezzo al campo. Toran Gricchia fermato subito, grande aggressione, grande intensità, e poi alla fine riesce a recuperare la palla il buon pastore con questo servizio in profondità. L'anticipo però ai danni di Patti. Poi ancora TF che cerca la giocata per vie centrali, serie di finte. Qui bella la giocata da parte del numero 11 che converge, cerca luce per il tiro, non ne trova. Poi il servizio in area di rigore, ancora palla che rimane lì, forse un contatto sul quale protestano i giocatori in maglia rosa. Sospetto il contatto che vede protagonista Maniscalco. E poi calcio di punizione, fallo su Gambino, qualche mugugno. Non mancano i genitori presenti, li potete anche forse vedere sullo sfondo. Naturalmente l'accesso ai genitori, considerando che si tratta di partite del settore giovanile, si resta in attesa, ma non dovrebbe mancare molto prima dell'apertura degli spalti per le partite anche di Serie D. Attenzione qui intanto alla conclusione, con l'intervento a terra da parte di Romeo. Un po' sonnecchiante qui in fase di possesso il buon pastore, per poco non ne ha approfittato l'ATF, che però qui si deve difendere dall'avanzata da parte di Puglia, palla al limite dell'area, interventi in qualche modo da parte dei difensori di casa che spazzano la minaccia. Si riparte però da dietro, si riparte però da Mattias Romeo, che viene inizialmente scortato da Culella. Pericolosa qui questa giocata, alla fine Romeo, rischiando un po' con il suo capitano, ottiene il fallo laterale. Fallo laterale che verrà appunto eseguito dal buon pastore. È partito un fischio in più al direttore di gara, cioè è ancora presto per la fine del primo tempo, mancano 8 minuti per eventuale recupero, che ripeto, riteniamo che non arriverà, almeno secondo le mie previsioni, che possono tranquillamente essere anche sbagliate, non lo escludo. Tanto rimessa per Gabriele Stagno, allontana Capitan Danna per l'ATF, che qui attacca con la gestione da parte di Turturici. Rimane in attacco l'ATF con Yobua. Pallone, spalla alla porta ancora per Turturici, fermato senza fallo, ancora Yobua. Pallone in fallo laterale, sempre per l'ATF, che rimane in zona d'attacco. Sempre cercato Turturici, l'anticipo da parte di Gabriele Stagno, poi in qualche modo lotta e riconquista la sfera Minardi. Yobua, spalla alla porta, poi prova
a girarsi programma, allontana la difesa del Buonpastore e poi pallone messo fuori da Danna. La rimessa per Gabriele Stagno, lungolinea, Iobuala fa scorrere, poi prova ad intervenire Danna, la sfera rimane lì buona per i giocatori del Buonpastore con Talluto che gioca in avanti. Dorangricchia fermato, allora prova a ripartire la ATF con la corsa da parte di Picciuca, fermato dall'intervento di Simoncini. Rimessa per l'ATF, sempre in zona attacco, a poco più di 6 minuti allo scadere del primo tempo. Qui le indicazioni da parte di mister Sampino ai suoi ragazzi. Colpo di testa da parte ancora di Simoncini, poi pallone recuperato e giocato da Samuel Stagno. Patti in verticale per Dorangricchia che prova a correre, Danna scorta l'uscita di Mellina. Direttore di gara che conta, lo sentite, da quest'anno hanno 7 secondi per rinviare con le mani i portieri in tutte le categorie. Prima c'era il conteggio soltanto per il calcio giovanile, da quest'anno anche i grandi, sia professionisti che dilettanti, dovranno rimettersi a questa regola. Qui recupero palla da parte di Barone, allora prova a ripartire l'ATF con questo lancio per Turturici, la sponda, ancora Turturici che lotta insieme a Picciuca, poi subentra nell'azione Pecoraro, anzi si tratta di Buffa che prova ad andare sul fondo, il numero 6 contro Simoncini, prova a defilarsi, Simoncini lo ferma senza commettere fallo e allora si riparte dal fondo mentre prepara un cambio Chifari. Esce Patti, al suo posto entra Samuele Castronovo, maglia 14. E dunque sostituzione, la prima di questa partita, a 4 minuti e 20 secondi dalla fine del primo tempo. Credo si tratti di scelta tecnica, non vedo problemi di natura fisica. Castronovo che si va a piazzare a centrocampo, nei 3 di centrocampo, mentre Gambino adesso si è portato esterno sinistro, quindi anche una scelta tattica, possiamo dire così. Qui la giocata intanto da parte di Tortorici, buono qui il movimento, buona anche la gestione del pallone, troppo lungo però, troppo forte il suo tocco, allora l'uscita di Romeo. Dorangricchia, l'anticipo ai danni di Puglia da parte di Barone, poi giocata verticale per provare a premiare l'inserimento di programma che però non può arrivare sulla sfera e allora con le mani andrà a Maniscalco che va a recuperare il pallone da solo. Naturalmente bello, bellissimo giocare in questi campi, in queste strutture, però è chiaro, si tratta di strutture anche abbastanza dispersive, soprattutto per ragazzi di 13-14 anni costretti a quasi delle autentiche maratone, mini maratone per raggiungere prima il pallone e poi il punto di battuta di eventuali falli laterali. Gambino protegge nel duello con Pecoraro, alla fine il pallone finisce in fallo laterale, colpo di testa di Maniscalco, altra rimessa che verrà eseguita da Picciuca, la gioca subito verso Turturici, chiusura di Culella, rosicchia metri, rimane in fase offensiva l'ATF. La rimessa, pallone che arriva in area, poi allontanato in qualche modo, prova a lottare
là in mezzo Scavone, poi campanile che si alza, allontana anche in maniera precisa Gabriele Stagno, Marcello Bua che riconquista, tiene in campo, alza la testa e lancia. Cerca la corsa da parte di Scavone che va ad insidiare Gabriele Stagno, alla fine recupera anche il pallone, Scavone va sul fondo, Scavone si gira, pallone per Turturici che fronteggia Turturici, il servizio dall'altra parte, occhio al controllo e al destro, ribattuto di Picciuca, alla fine allontana la difesa del Buonpastore, ma alimenta ancora l'azione, programma, recupera però Gambino fermato in mezzo al campo, poi anche il duello tra Barone e Talluto, tra i due numeri 4, alla meglio quello del Buonpastore, poi conclusione di Turturici che poteva senz'altro gestire meglio la faccenda, alla fine la palla si spegne abbondantemente fuori. Salve, 6 punti probabilmente, ai punti probabilmente meriterebbe qualcosina in più la TF, ha fatto meglio la prima porzione di gara, i primi 10 minuti il Buonpastore, però decisamente in crescita, minuto dopo minuto, azione dopo azione, la squadra di Sampino, che qui gioca un fallo laterale a 30 secondi dallo scadere del 35esimo. C'è la lotta con Turturici e Castronovo, poi pallone allontanato di testa Ioboa, allontana ancora il nuovo entrato, ricordo al posto di Patti. Gabriele Stagno allontana, poi si lotta in mezzo al campo alla meglio Talluto che può lanciare Gambino. Campo aperto per il numero 10 che però è poco supportato per il momento dai compagni, raggiunge il pallone prima che si spenga fuori dal campo. Gambino, serie di finte contro Pecoraro, poi va sul fondo e mette in mezzo Mellina con l'uscita plastica, pallone che arriva a Castronovo, il quale qua ne di mezzo tra un tiro e un cross non riesce. Un minuto di recupero, dicevo, non è riuscito Castronovo a indirizzare né verso i compagni né verso la porta dopo la bella uscita plastica alta da parte di Mellina. Qui intanto la giocata in verticale per la corsa da parte di Picciuca che calcia, e l'intervento in calcio d'angolo di Romeo. Bravi entrambi, qui bello sviluppo dell'azione da parte della TF in quella che è senz'altro la palla gol più ghiotta fin qui costruita dai ragazzi di Sampino, che ripeto si stanno facendo preferire soprattutto dopo i primi 10-12 minuti di supremazia, potremmo dire così, della Buonpastore. Ma ora occhio a questo calcio d'angolo proprio allo scadere del minuto di recupero, con la palla che spiove in mezzo, prova ad arrivare, in effetti arriva con la volée programma, ed è l'ultima giocata di un primo tempo comunque divertente, comunque godibile tra Buonpastore e tra TF e Buonpastore. Il risultato non cambia, è sempre di 0-0, ma comunque si è visto del buono in questa partita, non si sono visti soltanto i gol. Probabilmente ne vedremo nel corso del secondo tempo, che vedremo qui dal velodromo Paolo Borsellino di Palermo, solo dopo l'intervallo e soprattutto dopo il consueto contributo dai campi targati Sportisiri e le immagini prodotte da Sportisiri TV. A tra poco. Sono molto emozionato perché insomma ci torno praticamente dopo un anno e mezzo e l'ho fatto riflettendo molto su quello che è stato il mio percorso, il mio periodo qua. Avevo voglia di tornare, avere la possibilità di dire le mie cose con grande serenità. È una bella occasione per farlo di presenza per me è ancora più importante che invece una fredda intervista su un giornale. Dunque ho colto l'invito che mi è stato proposto molto volentieri, e con la voglia di venire, di fare due chiacchiere e tornare in una città che comunque sapete bene quanto ci tengo, in un momento molto positivo per il Palermo, dunque meglio di così non poteva essere. Guarda, l'ho fatto prima e secondo me bisogna sempre contestualizzare i momenti, le situazioni, capire il punto di partenza. Io penso che quello che è stato fatto un lavoro in profondità di una squadra che con grande bravura aveva vinto i playoff di Serie C, e abbiamo affrontato quello che era una strutturazione societaria, sia a livello proprio di strutture, sia a livello di strutture, a livello di giocatori, di rose, di quello che doveva essere il Palermo. Poi quando
hai a che fare con le emozioni della gente che giustamente vuole vedere la propria squadra vincere. Non è stato sempre facile, ma penso che è stato fatto un lavoro in profondità per far sì che il Palermo tornasse a essere competitivo, creare le basi per un futuro importante, con la consapevolezza di essere in un gruppo, in una società che aveva le potenzialità per far tornare il Palermo dove merita di essere. E ho fatto quello che per me è stato un lavoro di istituzione molto importante, assumendomi tutte le responsabilità del caso, ma l'ho fatto con l'orgoglio di qualcuno che vuole veramente bene al Palermo, e mi sono assunto una grande responsabilità. Lo rifarei, nonostante probabilmente non era il momento giusto per vincere subito, ma era un momento di passaggio per creare le basi per poterlo fare. No, perché si è andate a rivedere le squadre, le rose, quello che era l'obiettivo che ci eravamo prefissi il primo anno, quella che era la crescita sul secondo anno, che era quello di sempre provare a vincere, ma era quello che c'era bisogno di certi passaggi, capire certi giocatori come si adattavano alla piazza di Palermo. Io penso che dal mercato di gennaio dell'anno scorso il Palermo abbia alzato gli obiettivi, prendendo giocatori di un certo livello, perché per vincere a Palermo ci vogliono determinate caratteristiche. Noi abbiamo cercato di farlo, valorizzando al meglio la rosa, capendo che certi giocatori potevano esprimere il proprio talento, alcuni l'hanno fatto, alcuni hanno fatto più fatica. Vincere a Palermo è entusiasmante, con tutte le difficoltà che questo comporta, e di conseguenza c'era un lavoro profondo, in profondità da fare, e per me abbiamo dato, io e il mio gruppo di lavoro, attraverso anche la fiducia che la società mi ha dato per quasi 2 anni, creato le basi per far sì che il Palermo si strutturasse, capisse dove potesse agire per migliorarsi sempre, e quest'anno sembra che insomma col mercato che è stato fatto quest'estate possa essere forse l'anno giusto. Ma sai, io penso che quando fai questo lavoro la critica fa parte appunto di quello che fai, è giusto accettare, ci sono quelle costruttive, ci sono quelle sterili, c'è chi non vuol capire cosa stai facendo in quel momento, e poi come ho detto io ho il grande rispetto per il tifoso, perché alla fine è quello che vive la settimana per vedere la propria squadra. A volte purtroppo non è stato possibile vederla vincere sempre, anche se la volontà era quella di regalare, ma la consapevolezza che era quello che volevo dare, ma che in quel momento non era possibile farlo se non attraverso un percorso di crescita che doveva essere continuo, sviluppato nel tempo, che ha permesso probabilmente anche alla società di valutare tante cose che ho detto dentro la società, e per far sì che certe cose potessero essere un valore nel percorso successivo. Come ti dicevo, dal mercato di gennaio l'anno scorso il livello dei giocatori in acquisizione è salito tanto, quest'anno hanno fatto una campagna acquista veramente importante, dunque ci sono preso tutti i presupposti, il livello dei competitor, dunque le squadre con cui te andrai a giocare, e secondo me è un livello che il Palermo nella crescita di questi 4 anni ha pianificato e ha sviluppato meglio rispetto a quello che era allora il Parma, quello che era allora la Cremonese, quello che era la Cremonese rispetto a quello che era il Palermo qualche anno fa. Adesso sicuramente Venezia, Empoli, Monza sono squadre molto competitive, ma la sensazione e la percezione è che il Palermo stia completando un percorso e che ci siano tutte le qualità, le caratteristiche, l'allenatore bravo, i giocatori forti per poter vincere. Perché sono bravi, perché sono competitivi, sanno cosa significa giocare a Palermo, e questo fa parte di un mondo molto competitivo. Sapere reggere le pressioni di Palermo, saperci stare dentro è una grande capacità, e loro sono qui perché hanno tutte queste attitudini. Sono ragazzi a cui sono molto legato, che a volte ci sentiamo ancora. Comunque auguro loro il meglio per la loro carriera, di vivere magari la grande emozione, perché so cosa vuol dire vincere un campionato di Serie B e andare in Serie A Palermo. Lo auguro a loro e a tutta la città e a tutta la tifoseria. Fantastiche, lo dicevo prima, sono emozioni uniche perché quando torno qua è sempre bello rivedere amici, conoscenti anche, poi l'affetto sempre dei tifosi è davvero impagabile, veramente, nel vero senso della parola, perciò sono grandi emozioni che porterò dentro per tutta la vita. Ecco. Bene, sono sincero, vedo un Palermo forte, un Palermo che spero possa dire la sua alla lunga. Insomma, non voglio dire così, voglio dire il mio desiderio, ecco, è che il Palermo possa ritornare in Serie A subito, il prima possibile, e ha le possibilità per farlo perché la squadra è forte, l'allenatore è preparato, quindi spero sia l'anno buono. Il percorso di crescita c'è stato, ovviamente i tifosi lo so che vogliono vedere subito la squadra a livelli alti, ma c'è sempre un percorso da fare, e quello credo che sia stato fatto, e ora siamo abbastanza maturi per tornare su. Ecco perché è forte. I portieri ce ne sono tre,
di altissimo livello, tutte e tre, e al momento sta parlando Iorone, ne sta facendo pure molto bene, perciò credo che l'allenatore anche ora stanno venendo da 2 infortuni gli altri, perciò non credo che ci sia uno stravolgimento, però insomma tutti possono giocare e tutti possono fare benissimo. Già ridetto anche questo, che sono un fan di Seba, perché sono stato uno di quelli che l'ha promosso tantissimo a Palermo, quindi sono convinto che alla lunga possa davvero essere un portiere di altissimo livello, non solo per il Palermo ma anche per squadre davvero blasonate, ecco. Tantissimo, sai, quando hai dei difensori esperti che sanno cosa fare, sanno anche aiutarti da portiere, è sempre una sicurezza che hai. Quindi più persone esperte ci sono, più ti puoi confrontare, insomma. I giovani ovviamente fanno sempre comodo perché portano entusiasmo, portano forza, portano linfa nuova, però avere un difensore centrale come Bani, insomma, ti dà tantissimo. Ottimo giocatore, anche lui sarà sicuramente un giocatore di grande prospettiva, ma chiunque in questo Palermo è stato costruito veramente bene e penso che alla lunga davvero possa toglierci davvero tantissime soddisfazioni. L'ho detto prima, credo Iorone al momento, se non capita qualcosa, cioè qualcosa voglio dire, qualche sconfitta ripetitiva, non credo che l'allenatore andrà a stravolgere troppe gerarchie. Ecco, al momento Jess sta facendo molto bene, quindi penso che parlerà lui da qui alla fine, almeno che ovviamente, come ho detto prima, non ci sia qualcosa di clamoroso. Direttore, buonissimo inizio per l'Avellino che di fatto è matricola soltanto per modo di dire per quello che si è visto finora in campo. Sì, abbiamo sicuramente impattato bene, anche se in realtà la prima partita abbiamo sofferto, abbiamo fatto tesoro degli errori fatti a Frosinone già nella partita, già nel secondo tempo di quella partita e poi successivamente abbiamo capito un attimino come affrontare la categoria. Al di là della qualità, l'Avellino non può prescindere dagli elementi legati alla grinta, al piglio giusto da avere in ogni contrasto, in ogni giocata. Ecco, tra l'altro ha nominato il Frosinone che si trova lassù in classifica. Secondo lei, dopo le prime giornate, si può già delineare quelle che possono essere le forze in campo, soprattutto ai piani alti della classifica? No, secondo me no, infatti è proprio per questo che preferiamo tenere i piedi per terra e continuare nel nostro percorso umile ma fatto di coraggio, perché sappiamo bene che nelle prime giornate, soprattutto alcuni club che hanno delle rose importanti, non hanno ancora, tra virgolette, trovato la quadra, ma alla fine quando ci sono dei valori, i valori usciranno fuori e secondo me adesso inizierà un nuovo campionato con la ripresa. Ecco, visto che siamo a Palermo, parliamo appunto della formazione di Inzaghi. Sicuramente l'avrà guardata giocare. Che impressione le ha fatto e quali possono essere le prospettive, soprattutto le rivali per la promozione? No, tra le grandi il Palermo è una di quelle poche società che mi ha già dato l'impressione di essere una squadra già ben quadrata, infatti ha avuto subito un impatto importante, ma al di là della qualità del gioco si vede proprio che hanno spessore e hanno le qualità giuste secondo me per raggiungere i loro obiettivi.
Tutto pronto per l'inizio del secondo tempo di TF Buonpastore. Non ci sono cambi rispetto alla chiusura della prima frazione. Si riparte dallo 0-0 col direttore di gara che va a dare un'occhiata alle reti delle due porte. Si ricomincia dunque con gli stessi 22 che hanno concluso il primo tempo, quindi con la TF che si schiera con in porta Mellina, poi con il numero 2 Pecoraro, numero 3 Yobua, numero 4 Barone, numero 5 Danna, numero 6 Buffa, numero 7, mentre inizia la ripresa, numero 7 Picciuca, numero 8 Programma, numero 9 Turturici, numero 10 Scavone, numero 10 Minardi, numero 11 Scavone. Dall'altra parte Buonpastore che si schiera con Romeo in porta, poi numero 2 Gabriele Stagno, numero 3 Maniscalco, numero 4 Talluto, numero 5 Simoncini, numero 6 Culella, numero 7 Samuel Stagno, numero 8 Puglia, numero 9 Dorangricchia, numero 10 Gambino e numero 14 Castronovo, che ricordo poco prima della fine del primo tempo ha preso il posto di Patti. Nessun cambio nel corso dell'intervallo, quindi formazioni identiche a quelle che hanno chiuso la prima frazione, mentre qua attenzione alla giocata tentata da Scavone senza successo, ma ancora Scavone per l'ATF a gestire la sfera. Intervento da parte di Castronovo che esce bene, anche palla al piede, poi il servizio per la corsa in avanti tentata senza troppo successo da Samuel Stagno, rimpallo che sfavorisce il numero 7, mentre ricordiamo che al di là, a prescindere da qualsiasi sia l'esito della partita, almeno una delle due squadre sbloccherà il proprio score stagionale. Ricordiamo che entrambe hanno perso l'incontro inaugurale della propria stagione, mentre qui intanto attenzione alla giocata tentata da Turturici, fermato in maniera regolare. Allora prova a ripartire il Buonpastore con la giocata per vie centrali da parte di Puglia. Castronovo, servizio in verticale per Dorangricchia, versione regolare Dorangricchia, incrocia col destro, batte Mellina che questa volta non può nulla, e allora dopo neanche 2 minuti dall'inizio della ripresa si sblocca il risultato qui al velodromo Paolo Borsellino. Segna Dorangricchia, incrociata perfettamente col destro, approfittando del buco difensivo del Buonpastore. Non può nulla Mellina, e allora il risultato cambia. Al velodromo, e intanto subito corre ai ripari mister Sampino. Primi cambi per l'ATF, l'uscita di Programma e l'ingresso con la maglia numero 17 di Vincenzo Tango. Quindi Tango al posto di Programma, pronto ad entrare anche Riggio. Esce anche il numero 2 Pecoraro per fare posto a Riggio. Tango si va a piazzare subito in mezzo al campo, si va a piazzare terzino destro invece Riggio, quindi non cambia nulla dal punto di vista tattico. Vedremo anche quale sarà l'approccio dei due subentrati, mentre vedremo anche quale sarà l'approccio del Buonpastore dopo aver sbloccato la partita. Direttore di gara che deve fischiare falsa partenza, anzi falsa ripartenza. Dicevo prima, entrambe le squadre hanno esordito con una sconfitta, più sul filo di lana quella della TF sul campo della Academy Panormus, 2-1. Decisamente più pesante l'1-5 con cui il Buonpastore ha lasciato strada nel derby interno contro il Calcio Sicilia. Intanto subito Riggio prova la giocata, viene fermato da Gambino. Allora Dorangricchia, suo il gol che ha stappato la partita.
Intanto Dorangricchia si guadagna anche un'ammonizione abbastanza gratuita. Qui poteva sicuramente evitare di allontanare il pallone, più che altro perché si è guadagnato un'ammonizione che non è mai un buon segno. E alla fine quanto ha fatto perdere? Una decina di secondi ai suoi avversari, tra l'altro a squadre schierate, quindi un'ingenuità. Un ragazzo di 13 anni. Si può crescere, si può imparare, c'è tutto il tempo. Intanto calcio di punizione in favore dell'ATF che prova subito a reagire. Sulla palla si è portato Minardi. E vediamo che a disposizione in panchina per l'ATF c'è il secondo portiere Nuzzo, poi Brancato, Raffadale, Filippone, Candela, Lanzetta e Frisco. In panchina invece all'altra parte il secondo portiere Curreri, poi Grasso, La Placa, La Mantia, Battaglia, Modica e Tarantino. Battuta male qui la punizione da Minardi, alla fine guadagna un fallo laterale la formazione di casa, anzi la formazione ospite, chiedo scusa. Maniscalco in avanti, colpo di testa operato dal numero 6 Buffa, che poi riceve di nuovo, qui controlla male, allora il soffia il pallone Dorangricchia, torna però Buffa su di lui, duello che si risolve in favore del Buon Pastore perché si sgancia a sinistra Gambino, tiene il pallone in campo il numero 10, nonostante le proteste in realtà la palla esce. Secondo il direttore di gara, protesta in maniera anche abbastanza vibrante Mister Chiffari. Rimessa che verrà eseguita da Riggio in avanti, sfiora Gambino, poi recupera Castronovo, eccolo Gambino, cerca la giocata proprio contro Riggio che gli soffia il pallone con grande energia, per la gioca in avanti, alla fine spazza Maniscalco, fallo laterale, mentre è pronto un altro cambio nella TF, spazio per Marco Brancato, maglia numero 13. È uscito proprio Buffa, con Riggio che credo si porti difensore centrale. La rimessa proprio per il nuovo entrato, la palla che balla lì, Castronovo, poi Turturici in avanti, c'è l'uscita da parte di Romeo. Qui a vuoto Yobua, a vuoto rischia anche Danna che alla fine riesce ad alleggerire su Mellina, il quale la fa arrivare, rischia qualcosa, poi la spazza via. C'è Brancato, controllo, non perfetto, ma non era facile. Poi Brancato prova ad uscire palla al piede, si lotta lì in mezzo, alla fine riconquista Puglia, Talluto, Maniscalco. Centrale con il tocco tentato da Dorangricchia, fermato da Riggio. Poi il duello che viene vinto da Picciuca, il quale guadagna fallo laterale. Brancato in avanti, pallone che rimane lì, poi la sponda di Turturici per Picciuca, duello con Simoncini, che ha la meglio però. La palla però è uscita, sì. Allora rimessa TF in zona d'attacco all'improvviso. Cercato Turturici che protegge, c'è il tackle e palla in fallo laterale. Rimessa per la TF in zona d'attacco, una specie di corner con le mani. Dopo 8 minuti e 20 secondi. Credo partita che si è sbloccata in avvio di secondo tempo con il gol di Dorangricchia, poi tentativo qui di girata, sfera che si perde fuori, ci ha provato Scavone, già operato 3 cambi nel giro di poco meno di 8 minuti, evidentemente dopo il gol. Le 3 sostituzioni con gli ingressi prima di Riggio e di Tango, poi Brancato.
Rimessa verso l'area di rigore da parte dell'ATF. Tentativo di conclusione con palla che sorvola la traversa. Ci ha riprovato Turturici, che sembra quello più ispirato. Qui costruzione dal basso per il Buonpastore con la palla intercettata da Brancato, colpo di testa, prova ad arrivare in qualche modo Picciuca, poi pallone che balla al centro del campo, Brancato, Riggio, tocco ancora a cercare Brancato, forse un intervento irregolare ai danni di Riggio, si gioca, rimessa Buonpastore, Maniscalco, cerca Gambino, trova Riggio, ancora Maniscalco, questa volta al piede non perfetto, di testa in qualche modo interviene, poi giocata in avanti, sbagliata da parte di Barone. Allora Buonpastore che gestisce, Maniscalco, intercetta Brancato, rimessa per la squadra di Chifari, altro cambio in arrivo per l'ATF, entra Frisco, maglia numero 20 per lui. Esce Turturici. E Frisco va a prendere il suo posto al centro dell'attacco. Doran Gricchia. La girata su Gabriele Stagno che serve Samuel Stagno. Verticale, ancora i due a scambiare, il 2 e il 7. Poi giocata ancora sulla destra, intercettata dai difensori dell'ATF, pallone che arriva verso l'area, Riggio interviene, poi Simoncini in qualche modo scambia con Talluto, la pressione è vincente, forse col fallo subito da Barone, si gioca, fallo laterale TF, qui sembrava anche abbastanza evidente il contatto falloso ai danni di Daniele Barone, direttore di gara che ha optato per lasciare correre, sta lasciando correre parecchio, lo dicevo anche nel corso del primo tempo, direzione molto all'inglese oserei dire, con l'idea di consentire ai ragazzi comunque di giocare anche in maniera un po' più grintosa. Quel primo pallone di Frisco, non bene poi con la sponda Minardi, Barone evita l'intervento di Talluto, il servizio poi tra le linee, apertura sulla destra per l'avanzata di Brancato, cross ribattuto, sarà calcio d'angolo. È il quarto tiro dalla bandierina per la TF. Cambia anche il Buonpastore con l'ingresso in campo di Battaglia, maglia numero 17 per lui. Gli lascia il posto Puglia. Prepara altre due mosse anche la TF con Filippone, maglia numero 18, e Candela, maglia numero 19, li vedete. Ma forse questi cambi presumibilmente arriveranno dopo il calcio d'angolo, così è. 13 minuti trascorsi, continua ad attaccare la TF, che qui soffrisce di un calcio d'angolo battuto da Minardi verso l'area di rigore, colpo di testa appena pronunciato da parte di Tango, palla fuori. Dovrebbero arrivare i cambi, eccoli qua. Tanto è uscito, stanno uscendo Picciuca e Scavone con gli ingressi in campo di Filippone e Candela, quindi fuori il 7 e l'11, dentro 18 e 19 cambiano, dunque i rifornimenti sugli esterni. È cambiato tutto il tridente d'attacco, va detto, con adesso Filippone e Candela sugli esterni a supporto di Frisco. Quasi ultimati i cambi da Sampino, dicevo prima, sono stato prontamente smentito quando dicevo che una partita così equilibrata, una partita così sul filo, la necessità di fare punti potrebbe portare i due allenatori a fare pochi cambi. In realtà pochi cambi li sta facendo
per il momento Chifari, visto che ha effettuato 3 sostituzioni, tra cui una nel primo tempo per scelta penso più tecnico-tattica che fisico-atletica. Tanto c'è un problema proprio per il nuovo entrato Battaglia in casa Buon Pastore, mentre sta per scadere il primo quarto d'ora del secondo tempo, costretto a intervenire la panchina dei bianco-blu, che intanto portano avanti il riscaldamento, se riesco a vedere bene attraverso la pettorina di Tarantino con la maglia numero 19. Dall'altra parte poco da cambiare, poco da sistemare, più che altro anche perché comunque inizia a scarseggiare la riserva in panchina per mister Sampino, che ha ancora a disposizione il secondo portiere Nuzzo, poi Raffadale e Lanzetta. Intanto iniziano a prepararsi i ragazzi della formazione Under 17 regionale della ATF, ricordiamo, partita subito dopo questa, sempre in diretta su Sportisili TV contro il Belice Partanna. Anche in questo caso è una seconda giornata di campionato, mentre Frisco prova ad andare sul fondo, passa Frisco in mezzo a tre, viene fermato, palla che esce in fallo laterale, è rientrato Battaglia, quindi torna la parità numerica. Controllo forse con la mano di Frisco, si gioca, Frisco mette in mezzo, colpo di testa e pallone sul quale interviene il portiere ospite, poi batti e ribatti, arriva la conclusione che si perde fuori da parte di Barone, ma qui ha costruito anche tanto l'ATF con il volo di Romeo a salvare sul colpo di testa tentato da Filippone. Quando siamo ormai negli ultimi 20 minuti, qualcosa meno, siamo al 17° minuto, la rimessa per l'ATF, nonostante le proteste da parte di Samuel Stagno, e comunque fallo laterale per la squadra di casa. Prova ad arrivare Filippone, viene fermato. Brancato, verticale per Frisco che non riesce a controllare, poi allontana Culella, poi Riggio di testa, altissima la linea difensiva dell'ATF, il colpo di testa da parte di Doran Gricchi, attenzione alla corsa di Gambino che era in fuorigioco, sì, chiamata corretta, arrivata però con qualche istante di ritardo che ha portato di conseguenza anche a qualche protesta da parte dei giocatori ospiti. Qui non riesce con l'impostazione il Buon Pastore, che però guadagna fallo laterale. Yeboah scorta l'uscita della sfera. Rimessa per Yeboah, pallone che arriva dalle parti di Filippone, poi allontanato in qualche modo dall'intervento di Danna. Mellina, lungo, interviene Culella, poi Yeboah in qualche modo a controllare, a cercare di girarla, subentra nell'azione ancora Filippone, poi pallone giocato in avanti, attenzione a Doran Gricchi, area di rigore, fermato dall'intervento di Danna, decisivo, alla fine recupera l'ATF, mette il pallone fuori Riggio perché a terra Danna. Necessario un intervento dei sanitari per Marco Danna, mentre anche i ragazzi del Belice Partanna arrivano sul campo per avviare il riscaldamento. Uno dei vantaggi comunque di avere una struttura particolarmente ampia è anche questo, ovvero quello di
sfruttarlo in tutte le sue dimensioni. Ricordiamo, attesa nei prossimi giorni per il parere favorevole da parte della commissione preposta per la riapertura al pubblico anche per le partite dell'Athletic Club Palermo, che ricordiamo oggi ancora a porte chiuse sarà impegnato contro l'Enna, settima giornata del campionato di Serie D Gironei. Athletic Club Palermo che ha conosciuto a Milazzo la sua prima sconfitta dopo comunque un avvio molto positivo. Tanto riprende il gioco in 11 contro 11, rientrato Danna, scaduto il 20° del secondo tempo, quindi un quarto d'ora più recupero da giocare. Colpo di testa di Simoncini che più di sé il pallone per lanciare. Danna calcia dove c'è Samuel Stagno, pressato e fermato da Filippone, ancora Filippone, resiste ad una carica, poi tiene forse troppo il pallone, rischia di perderlo, arriva Danna a dargli una mano, Frisco anticipato, poi Gambino contro Riggio, alla meglio quest'ultimo, poi in scivolata con l'intervento di Talluto che la mette in fallo laterale. Brancato con le mani, colpo di testa a prolungare da parte di Barone, cercato l'intervento di Filippone, duello vinto da Maniscalco con l'intervento, fallo laterale, Brancato per la battuta. Cercata l'area di rigore, colpo di testa a mettere fuori, c'è Frisco, spalla alla porta, conclusione, poi Filippone, controllo, la palla messa fuori dalla difesa del Buonpastore, Doran Gricchia col tacco, cerca Gambino, la palla è uscita, l'ultimo tocco è del 10, allora Brancato con le mani, non si ferma un attimo l'ATF, prolunga questo pallone Barone a cercare Filippone, scorta bene, almeno per un attimo Maniscalco, poi la palla rimane in area per Frisco, la palla poi calciata male da Filippone, che sta giocando adesso a destra con Candela a sinistra nel tridente. Riggio in avanti, la palla che rimane lì, l'intervento a recuperare, Frisco in area di rigore, Frisco se la sposta, Frisco, la palla respinta praticamente a corpo morto, credo da Simoncini, che qui ha fatto gol per la sua squadra, perché ha sventato questa conclusione di Frisco a botta sicura. Occasione importante per l'ATF di pareggiare, e va detto, al momento è un risultato bugiardo, perché comunque brava la squadra ospite ad andare a segnare, a sfruttare lo spazio per la corsa di Francesco Dorangricchia, però va detto che sia sul piano delle palle gol sia anche sul piano della proposta di gioco l'ATF ha fatto vedere qualcosa in più. Adesso ci riprova con l'avanzata di Tango che converge, Tango con il destro, pallone fuori, intraprendente, propositivo, uno dei nuovi ingressi in campo, Vincenzo Tango. Culella va a lungo direttamente in fallo laterale, un po' in difficoltà adesso anche nella costruzione dal basso il Buonpastore, che opera il suo terzo cambio. Esce Samuel Stagno, entra Antonino Tarantino, prova a mettere un po' di fisicità adesso Mister Chifari. Ingresso in campo di Tarantino. E Yobua per il fallo laterale. Danna calcia subito in avanti alla ricerca di Candela, Culella di testa, poi una trattenuta abbastanza evidente, il direttore di gara che lascia giocare qui su Candela, poi riesce in qualche modo
almeno ci prova ad uscire il Buon Pastore. Ancora Candela a lottare, alla meglio Stagno che poi calcia in avanti, prova a correre Dorangricchia, prova a correre anche Tarantino, ma alla fine alla meglio col disimpegno su Mellina, la TF per rischia Mellina e sbaglia, e allora attenzione alla ripartenza con Dorangricchia e mette dentro Gambino, il 2-0, e qui punisce il Buon Pastore, un disimpegno killer da parte di Mellina che ha regalato palla ai suoi avversari, e qui Dorangricchia questa volta con l'assist per Gambino che fa 0-2. E qui si può dire senza ombra di dubbio che il gol, l'ATF se l'è fatto da solo il gol, perché disimpegno scellerato da parte di Mellina e rete dello 0-2 che suona quasi come una condanna per l'ATF. Intanto c'è stato un altro cambio, è entrato Lanzetta al posto di Yobua nella cambio nella ATF, è uscito Yobua e appunto è entrato Lanzetta. Si riprende con gli ultimi 9 minuti e spiccioli più recupero. Buon Pastore che allunga nel parziale, ripeto, però TF che può soltanto mangiarsi le mani e recriminare perché non è riuscito a concretizzare quanto costruito, soprattutto, ripeto, a partire dalla seconda metà del primo tempo e anche nella ripresa. Di costruzione ce n'è stata anche tanta. Attenzione a Riggio che qui scivola al momento della conclusione. Questa è una palla gol importantissima non concretizzata dall'ATF per rientrare subito in partita, e invece si rimane 0-2. Dicevo, TF che a maggior ragione dopo questa azione si può solo che mangiare le mani per la mole di gioco non concretizzata e poi soprattutto per i due errori, più il secondo che il primo, perché sul primo gol è stato bravissimo a correre nello spazio Dorangricchia e ad andare a fare gol, ma il secondo è un autentico regalo della difesa in maglia rosa che qui ancora insiste. Conclusione intercettata, poi Frisco non arriva sulla ribattuta, prova a ripartire il Buon Pastore con Tarantino che si è andato a mettere punta e subito ha creato, ha prodotto i presupposti con la sua pressione individuale per la rete dello 0-2. Dorangricchia, gol e assist per lui. Poi Tarantino anticipato, all'intervento del nuovo entrato Lanzetta, tiene il pallone in campo Candela, poi si gioca ma ancora una palla persa in fase di costruzione da parte dell'ATF che cerca poi di andare a chiudere. Lanzetta è bravo, poi Dorangricchia, la sponda per Tarantino, questa volta un po' più defilato, prova ad allungare il passo, propone la palla in mezzo, allontana Danna. Da tenere d'occhio Francesco Dorangricchia che di fatto ha deciso la partita col gol e con l'assist. Intanto da battere il fallo laterale per l'ATF, con la palla che rimane lì, allontanata ancora da Danna, poi l'anticipo su Filippone che guadagna rimessa, allora prova a spingere, prova a dare l'assalto in questa fascia finale del match l'ATF per provare a riaprirla e poi chissà. Però qui si riparte da un fallo laterale in favore, anzi da un fallo di fondo in favore del Buon Pastore. 6,5 per recupero, regge il Fortino.
Qui prova a salire ancora Doran Gricchia, viene fermato. Allora prova a ripartire l'ATF, ma c'è l'intercetto ancora da parte di Stagno e tiene palla con Battaglia, poi lancio per Gambino, controllo di Gambino, alla meglio Brancato che recupera il pallone, poi è costretto a perderlo ancora, cerca con la scivolata ai danni di Talluto di recuperare palla, ma ancora Gambino che la tiene, converge il 10, Gambino, serie di contatti, alla fine Brancato spende il fallo, viene ammonito. Punizione Buonpastore, per il momento tutto fermo, non si muove nulla, soprattutto sulla panchina del Buonpastore, diciamo anche a buone ragioni per non toccare nulla. Mister Chifari sta portando a casa una vittoria importantissima per il percorso dei suoi, ricordiamo, dopo lo scivolone della scorsa settimana contro il Calcio Sicilia. Qui Doran Gricchia cerca direttamente la porta, inutile dirlo, come avete potuto vedere, non la trova. Tanto palla che finisce già in fallo laterale, cerca di recuperarla in qualche modo di corsa l'ATF, ma la palla nel frattempo è arrivata. E c'è una rimessa. Ancora per il Buonpastore. 3,5 più recupero, partita che si avvia abbastanza stancamente verso la sua conclusione. Recupera palla l'ATF per un attimo, poi subentra Battaglia, c'è il fallo. Necessario l'intervento, anzi no, non è necessario l'intervento dello staff. C'è questa punizione che per il momento non batte nessuno, non c'è nessuno sulla palla. Eccola la battuta da parte di Stagno, pallone che rimane lì allontanato in qualche modo da Brancato, poi prova ad uscire palla al piede Parone per l'ATF. È una delle ultime azioni probabilmente per riaprire la partita per la squadra di Sampino. Lancio lungo per Riggio, uscita da parte di Romeo. Rimette subito in avanti l'estremo difensore del Buonpastore. Castronovo col palleggio, Battaglia, Maniscalco, sterzata, adesso prova anche a tenere palla in avanti il Buonpastore che ha 5 giocatori nella metà campo avversaria. Conclusione di Doran Gricchia con i piedi Mellina, poi la palla rimane lì, allontana in qualche modo la difesa dell'ATF, ma altra conclusione di Doran Gricchia. Battaglia, la gestione sulla sinistra con Maniscalco, a sinistra c'è tanto spazio per Gambino, Gambino il dribbling, Gambino a tu per tu con Mellina, il 3-0 allunga definitivamente nel parziale, chiude la partita il Buonpastore con la doppietta di Gambino. 0-3. Chiusura in trionfo per il Buonpastore.
5 di recupero, a mio parere un po' eccessivi, ma decide l'arbitro, come è giusto che sia. In ogni caso è 0-3 qui al Velodromo Polo Borsellino, non un bel debutto su questo terreno di gioco per la formazione di Sampino. Quindi tanta attenzione alla partenza, posizione regolare di Frisco, chiude Simoncini. Qui la palla va fuori, rimessa a Buonpastore. Sono iniziati 5 minuti di recupero. Tanto naturalmente subirà qualche minuto di ritardo l'inizio della sfida tra TF e Belice Partanna, mentre esce il pallone. Qui intanto recupero palla da parte di Filippone. Barone prova ad andare, poi cerca l'assist per Filippone. Rimessa. Barone, Filippone calibra questo cross che colpisce il sostegno della porta, l'ha fatto uscire con una certa nonchalance qui Romeo, mentre prepara due cambi. La squadra del Buonpastore, ci sono Grasso e Modica pronti ad entrare. Tanto pallone centrale, non può arrivare Frisco, arriva Culella, fa alzare la linea del fuorigioco proprio Culella, che invita i suoi compagni a salire, mentre Tarantino appoggio, poi subentra Battaglia, cerca Gambino, poi vince un rimpallo, ancora Battaglia, fallo, calcio di punizione, fallo di Minardi. Dunque escono Talluto e soprattutto Gambino. Entra la placa, non entra Grasso, sembrava un 13 attraverso la pettorina. Dunque la placa, sì, la placa è Grasso, quindi non è Modica alla fine, non è il 18. Metà del recupero se n'è andato, ancora un paio di minuti, mentre i ragazzi del Belice Partanna stanno lasciando il campo, quindi a breve quasi tutto pronto per l'inizio della partita. C'è il fischio, la battuta ancora fuori misura di Dorangricchia. Riprende il gioco con Mellina che si appoggia per recuperato palla, però in maniera irregolare. E intanto arriva l'ammonizione per Battaglia. La battuta della punizione un po' sbilenca, allora attenzione al tentativo di ripartenza ancora con Dorangricchia che accelera, spinge forse anche Barone, ci poteva stare il fischio, mi sono viste chiaramente le mani sulla schiena del numero 4 di casa, però rimessa in zona d'attacco per la
squadra ospite che invece sta portando a casa 3 punti con 3 gol. Dunque si schioda dallo 0 in classifica il Buonpastore di Mister Chifari, rimane lì invece l'ATF di Mister Sampino, ma c'è tempo, il campionato è appena iniziato. Ultimi secondi, manca solo il segnale di chiusura della partita. Attenzione qui alla ripartenza con la corsa da parte di La Placa, l'intercetto, direttore di gara che probabilmente farà battere questa rimessa proprio per Giuseppe La Placa, che la lascia a maniscalco. Scadono i 5 di recupero, allontana Dan. E può passare così, finisce la partita, stravince il Buonpastore 0-3 in casa dell'ATF con il gol segnato da Doran Gricchia in avvio di secondo tempo per la doppietta di Gambino a suggellare questa vittoria. Punteggio pesante per l'ATF che avrebbe anche meritato forse di portare a casa dei punti, ma alla fine i punti li conquista il Buonpastore. Interrompiamo la diretta perché stanno per arrivare le squadre in campo di TF e Belice Partanna per il campionato di Under 15 regionali, quindi a breve nuovamente live, sempre qui dal Velodromo Falcone